Ciao a tutti e benvenuti ad un nuovo video di Vipro Audio. Oggi sto girando questo video da questo bellissimo studio di Alberto Costantini, il quale ha realizzato una sala regia e una sala live completo di banco analogico con vari outboard, ma il pezzo forte è questo banco che è un Tascam M600, quale ho avuto il piacere di ricablare con tanto di PCB, schede audio, convertitori, ma questo magari faremo un video a parte dove parlerò di come è stato cablato questo studio. Colgo l'occasione più che altro per pubblicizzare il suo canale YouTube Arrangiatevi, dove lui parla di come personalizzare i propri beat grazie alla teoria musicale, perché lui è un grandissimo arrangiatore e musicista e diciamo tantissimi anni fa un suo brano è stato davvero ascoltato, secondo me, a ruota da tutti, ma anche diciamo messo in varie pubblicità. La pubblicità più diciamo famosa è quella dei Mon Chéri con la canzone Bonjour, mon petit bonjour. Ecco, lui è l'autore di questo brano qui e questo è il suo studio. Quindi colgo di nuovo l'occasione per dire: andate sul suo canale, arrangiatevi su YouTube e andate a vedere che cosa fa, se vi piace personalizzare i vostri prodotti musicali. E lui, secondo me, è una persona davvero, a parte divertente per guardare i suoi video, perché è davvero divertente, ne sa tantissimo a livello di musica, di melodie, accordi, insomma tutto ciò che riguarda la sfera creativa della musica e come comporla. E quindi niente, andate sul suo canale, arrangiatevi. Detto questo, invece, oggi voglio parlare dell'effetto precedenza, che è un effetto che possiamo utilizzare nei nostri mix per pannare i vari strumenti e anche dare spazio, grazie a delle tecniche di controfase e quant'altro, ai nostri suoni, senza l'utilizzo né del panning della nostra DAW e senza l'utilizzo anche dei riverberi. Andiamo a vedere sulla schermata di Pro Tools come realizzare questa tecnica e come possiamo sfruttarla nei nostri mix per dare, diciamo, spazialità e profondità ai nostri suoni. Ok, questa è la schermata di Pro Tools. Prendiamo come esempio questa traccia di chitarra elettrica. Quindi, se noi panniamo, allora partiamo dal discorso base. Se noi siamo in mezzo a un impianto che sta suonando e utilizziamo il classico pan, no? Quando mixiamo, sappiamo che tutto ciò che c'è, magari se noi panniamo a sinistra, tutto ciò che c'è dal segnale destro lo buttiamo sulla sinistra. Ok? E così viceversa. Quindi cosa succede? Se noi ci troviamo in un impianto e siamo, diciamo, un po' spostati a destra dell'impianto e in quel brano lì c'è la chitarra suonata a sinistra, noi dalla destra non sentiamo nulla. Se noi invece quando mixiamo utilizziamo questo effetto qui, cosa succede? Che se guardiamo i meter, vediamo i meter che comunque hanno sia la componente sia sulla sinistra sia sulla destra, quindi il segnale è presente sia a sinistra che a destra, ma noi percepiamo il suono o a sinistra o a destra in base a dove applichiamo i nostri ritardi. Quindi la prima tecnica per fare questo effetto qui è questa. In una traccia mono utilizziamo un delay classico di Pro Tools, uno stock, dove andiamo a settare il time a 0, feedback a 0, dry wet a 100. Quindi vogliamo pannare, fate caso ai meter, ok? Vogliamo pannare il suono a destra? Basta spostare, possiamo partire da 1 millisecondo, che è diciamo un valore già molto buono per pannare i nostri suoni. Come vedete il suono è a destra. Guardate il meter. No, il suono ce l'abbiamo a destra, ma il meter comunque ci dice che il suono è presente su entrambi i canali. Quindi questo, nel momento in cui siamo, appunto, come dicevo prima, in un impianto, se noi il suono l'abbiamo pannato a destra e siamo, diciamo, più sulla cassa sinistra dell'impianto, noi comunque la chitarra continuiamo a sentirla, ma viceversa, ovviamente, se vogliamo il suono a sinistra, ritardiamo il canale di destra.
Poi ovviamente più incrementiamo questi millisecondi, più andiamo a, diciamo, modificare questo effetto precedenza. Si arriva all'effetto AS, dove praticamente andiamo a ingrossare, tra virgolette, questi suoni qua. Da un suono mono riusciamo a farlo diventare enorme. E questo è un effetto particolare derivato dall'effetto precedenza che viene chiamato effetto AS, quello di ritardare ancora di più, diciamo, una delle due sorgenti per creare spazialità in questo suono qua, ok? Mettiamo in bypass un attimino, anzi duplico la traccia e vi faccio ascoltare, magari panniamo, lo vogliamo pannato a 70 a sinistra, e vi faccio ascoltare il suono pannato a sinistra con l'effetto di ritardo e dopo con il pan pot. Questo è con il delay, questo con il pan. Delay. Sentite come sembra che ci sia anche dello spazio aggiunto, quindi è davvero un'ottima tecnica se volete pannare e dare anche spazio ai vostri suoni, quindi magari spostarli più indietro senza l'utilizzo dei riverberi. Riascoltiamo la prima tecnica perché vi mostrerò due modi come fare questa tecnica qui. Questo è con il delay. Sentite la spazialità, sentite come se vi avvolge, come se vi avvolgesse questo suono qui con il delay. Invece sentite quello solo con il pan. Ce l'abbiamo comunque a sinistra, ma comunque in faccia, no? Quindi sì, ci sta per alcuni suoni, ma se vogliamo appunto creare quell'effetto avvolgente vi consiglio di fare con il delay. Riascoltiamo un attimo di nuovo un'altra AB. Sentite, sembra anche un po', tra virgolette, più grosso il suono con il delay. E abbiamo comunque mantenuto l'integrità del suono, quindi il suo suono stesso. Questa è una bellissima tecnica, appunto. Ovviamente bisogna fare attenzione quando facciamo queste cose qua ai giochi di fase. Come dicevo prima, anzi forse non l'ho detto, questo effetto qua, giocare con l'effetto precedenza per poi arrivare anche a, diciamo, l'effetto AS, conviene farlo sempre su elementi dove hanno la maggiore energia, sulle frequenze medie e sulle frequenze alte. Non bisogna mai farlo sulle frequenze basse, dove appunto bassi o casse, perché lì andiamo a snaturare appunto il suono stesso, perché purtroppo comunque ci sono incrementi di fase, ci sono sfasamenti, e quindi se lo andiamo a fare sul basso o su quelle sorgenti lì andiamo a spappolare il suono e quindi perdiamo anche di, come dire, di potenza del suono. Quindi è una tecnica da fare solamente sui suoni che hanno, diciamo, quel range medio, medio alto alto, e non sulle frequenze basse. Ora voglio mostrarvi un'altra tecnica, sempre per effettuare questo effetto qui. In questo modo, allora, togliamo il delay, creiamo una traccia stereo aux, ok, facciamo una mandata stereo, in questo caso 15 e 16, mettiamo 15 e 16 sull'ingresso della traccia aux e la facciamo pre-fader, dopodiché spegniamo il suono diretto da dove abbiamo fatto la nostra mandata e ovviamente abbiamo la chitarra su questa traccia aux. Ok, perfetto.
Sulla traccia aux andiamo a inserire un multimono plugin, sempre stock di Avid, un trim dove andiamo a slinkare i canali L ed R e andiamo a invertire di fase un canale, magari facciamo R. Abbiamo ovviamente questo suono gigantesco ma in controfase. Ma la cosa figa è qui. Andiamo a pannare la nostra mandata. Guardate se spengo il plugin di trim, quindi mi toglie anche la traccia in controfase. Guardate la differenza tra fare il panning con la traccia in controfase e fare il panning della traccia non in controfase, quindi con il classico pan. Metto in play e poi bypasso appunto questo plugin per togliere la traccia in controfase. Adesso è senza la traccia in controfase, quindi classico pan pot a sinistra. Abilito. Cioè, sentite come si è spostata più indietro senza l'utilizzo di un riverbero? Non ce l'abbiamo più in faccia così. Così è super in faccia e quindi noi magari per allontanarla dal panorama stereo abbiamo di sicuro l'idea di utilizzare un riverbero. Facendo in questo modo, sentite, l'abbiamo allontanata ma l'abbiamo ancora mandata più indietro, quindi abbiamo quella sensazione di stare proprio indietro senza l'utilizzo dei riverberi. Poi ovviamente se vi piacciono i riverberi nessuno vi vieta di metterne uno, magari cercando di trovare un riverbero che emuli una stanza. In questo caso possiamo andare a prendere uno di Waves, proviamo il reverb e magari, come ben sapete, togliamo il riverbero e iniziamo a giocare con le prime riflessioni. Quindi mettiamo il dry wet più o meno a 50 solo con le prime riflessioni. Sentite? Così l'abbiamo dato ancora di più la sensazione che ci arriva da una stanza, da un lato che è praticamente sinistro in fondo, chi lo sa. Molti possiamo giocare con il pre-delay del riverbero, che anche lui è una cosa molto interessante. Ascoltiamo. In questo caso, scusate, il pre-delay funziona sul riverbero e non sulle prime riflessioni. Panniamolo. Ovviamente possiamo duplicare la nostra traccia aux e lasciare sempre il nostro trim con un canale in controfase, il nostro riverbero sulla seconda traccia duplicata, ma sul primo aux magari togliamo il riverbero e sulla traccia dove abbiamo messo di nuovo il riverbero, quindi sulla doppia aux, mettiamo il dry wet al massimo e giochiamo con gli algoritmi. Quindi anzi possiamo addirittura cambiare l'ingresso, quindi mettiamo 17 e 18, quindi facciamo un'altra mandata 17 e 18, ok, sempre pre-fader, e possiamo pannare magari
il suono di chitarra dry sulla destra e il riverbero a sinistra, ok? Ok, ancora di più si sente questo effetto di stanza, ma nello stesso tempo possiamo gestire la posizione del riverbero in maniera autonoma, quindi senza essere legati alla mandata diretta del suono, perché non l'abbiamo più in insert sulla prima ausiliare, ma ce l'abbiamo sulla seconda. E in più abbiamo sfasato, diciamo, il canale R, quindi gli stiamo dando come se fosse un riverbero ghost, no? Un effetto ghost davvero interessante. Ovviamente il succo di questo video non era quello di mettere un riverbero per generare spazio, ma era quello di generare, tra virgolette, lo spazio grazie all'utilizzo dell'effetto precedenza con un plugin di delay e una traccia di trim con un canale sfasato. Poi ovviamente mi piace mostrarvi che cosa si può creare se andiamo a mettere ulteriori processi su altri segnali, quindi qui inizia a subentrare la creatività dell'ingegnere di mix, tante cose. Questo è un effetto creativo. Quindi adesso stiamo ascoltando solo l'effetto, diciamo, di ritardo dovuto a plugin di trim, quindi senza riverberi. Guardate già quanta spazialità abbiamo solamente invertendo appunto un canale sulla nostra traccia ausiliare, l'abbiamo praticamente invertito di fase. Così è con la traccia invertita di fase, quindi bello suono ampio ma indietro. Se noi lo spegniamo, piccolo e in faccia, tra virgolette, no? Cioè, è diventato un po' più piccolo, un po' più deciso, no? Un po' più, come dire, diretto, ma ce l'abbiamo in faccia. Quindi se gli vogliamo dare spazio, mettiamo un canale in controfase e accendiamo e mandiamo il segnale all'interno di questa traccia ausiliare. Allora, che dire, spero che vi sia piaciuto questo video. Se volete maggiori approfondimenti scrivetemi nei commenti. Se vi è piaciuto il video lasciate un like e iscrivetevi al canale. Ovviamente non dimenticatevi di iscrivervi al canale del mio amico Alberto Costantini, Arrangiatevi su YouTube, perché ovviamente diciamo che ne vale davvero la pena. E spero che appunto questo video sull'effetto precedenza vi sia piaciuto. Utilizzatelo nei vostri mix e fatemi sapere nei commenti che cosa ne pensate. Quindi ci vediamo alla prossima, ciao!